Musica Mi piace tanto il corso, ci siamo tanto divertiti a fare questi disegni Musica Mi è andato bene il corso, ci è piaciuto tanto, è stato molto divertente E' stato molto bello e abbiamo lavorato tanto ma bene Musica E' stato bello anche suonare Musica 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 So dream about a life where you're the shining star, even though it seems like it's too far away, I have to believe in myself, it's the only way, this is real, this is me, I'm excited with you. These are beautiful experiences. This course of course was very beautiful because we've played instruments, we've done so many things, we've done musical stories, we've prepared the times. When we were working together, we were going to play some instrument, it was a lot of fun. No! Mi è piaciuto perché abbiamo provato altri strumenti e abbiamo fatto una storia di due anni. Due anni. Abbiamo suonato gli strumenti, abbiamo fatto le favole. Questo corso è stato bellissimo, ma molto molto bello. Questo corso è anche molto musicale. Abbiamo scritto i rumori che ci potevano essere, abbiamo fatto anche delle favole con la musica. Abbiamo fatto due favole con la musica, dopo abbiamo fatto delle schede, insomma abbiamo fatto tutto con la musica. Grazie. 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 Grazie.